Una lunga coda di automobili è incolonnata sul Ponte della Libertà. Per chi non può arrivare a Venezia in treno è l'unico modo di raggiungere la città in una giornata in cui per 24 ore il trasporto pubblico locale si è fermato in tutta Italia. In Veneto l'adesione è stata massiccia. A Venezia, dove la protesta è aggravata anche da questioni prettamente locali, lo sciopero è stato pressoché totale, 90% su gomma e 94% in laguna. Chi arriva a Piazzale Roma poi si trova di fronte ad un deserto che ricorda da vicino il primo periodo del post-lockdown. In pochissimi si aggirano alla ricerca di un mezzo. Do you know there's a strike today? No. Non sapevo che c'era sciopero. Con una pizza da asporto in mano, la ragazza del Nord Carolina cerca di capire come raggiungere la terraferma. Io vengo da Schio, ma Non sapeva che c'era sciopero. sì, lo sapevo, l'ho saputo ieri sera. Da quanto sta aspettando? Beh, un'oretta. Well, I'm going to take the bus, so. Non ha perso ogni speranza di prendere un autobus, la giovane di New York che deve raggiungere Milano. Le basta arrivare a Mestre, dove ha parcheggiato la macchina. Per un giorno, intanto, a Venezia non si parla di moto ondoso e neanche di turismo di massa. In un orario in cui è solitamente stipato di persone con vaporetti che arrivano e partono stracolmi, l'imbarcadero di Rialto è completamente deserto e silenzioso. Probabilmente anche alcuni di coloro che dovrebbero pilotare quel vaporetto che non arriverà mai sono lontanissimi, a circa 400 chilometri di distanza, a manifestare a Roma davanti al Ministero dei Trasporti. Abbiamo bisogno che ci sia un intervento legislativo per la riforma del trasporto pubblico locale per classificarlo come servizio essenziale. Dobbiamo ritornare ai livelli degli anni 90 e dei primi anni 2000. Abbiamo un'altra grave preoccupazione, le aggressioni. Le aggressioni stanno diventando un male che non possiamo assolutamente sottovalutare. Un contratto che dia uno stipendio dignitoso, un contratto che assicuri l'equilibrio tra vita lavorativa e tra vita privata. Poco dopo arriva un primo risultato. Il vice ministro delle infrastrutture e dei trasporti, Edoardo Rixi, ha stabilito l'avvio ufficiale di un tavolo di confronto a partire da martedì 12 novembre che coinvolgerà tutte le parti in causa.